E adesso sarà il Consiglio di Stato a doversi pronunciare in merito alla sentenza del Tar che ha bocciato la valutazione di impatto ambientale dell'8.0 decaduta da oltre tre anni. Un ricorso annunciato, quello di Regione Molise, ARPA e ANAS, nei confronti della sentenza del Tribunale Amministrativo su richiesta di comune di Sernia e WWF, con cui è stata annullata la proroga della via. Il ricorso, presentato tramite avvocatura dello Stato, intende sbloccare l'iter dell'opera che è finita in stand-by dopo la sentenza del Tar. Dal comitato non l'8.0 si dicono stupiti della presentazione del ricorso da parte dell'avvocatura dello Stato. Le motivazioni che hanno sostenuto l'avvocatura dello Stato, la Regione e l'ANAS sono che questa proroga illegittima sarebbe una specie di cavillo. Questo è grave perché la valutazione di impatto ambientale invece è una legge fatta fondamentalmente per tutelare l'interesse pubblico alla tutela, tutelare l'ambiente. Quindi dire che un cavillo è una cosa grave, che l'avvocatura dello Stato affermi una cosa del genere, cioè lo Stato che va contro se stesso in poche parole. La via, che in questo caso scadeva dopo 5 anni, riporta questa data di scadenza perché le situazioni possono mutare. Tant'è vero che nell'ambito di questa vallata tra Pesca e Miranda le situazioni sono mutate con ulteriori vincoli, vincoli importantissimi. Quindi è grave che si sia fatta questa affermazione. Poi se il ricorso ruota solo su questo è chiaro che secondo noi hanno poche speranze. In più noi aggiungiamo guardate che qui ci sono altre illegittimità. Ricordiamo che il progetto definitivo con la variante non è stato mai approvato dai tre consigli comunali di Sernia, Pesca e Miranda. Manca la posizione alternativa a zero, manca la valutazione costi benefici. Quindi ci sono ulteriori elementi che noi adduciamo per impedire questo saccheggio ambientale ed erariale e per fare in modo che queste risorse finalmente vengano usate per la Colli Roccaravindola, per il Ponte Sente, per la Bretella di Penafra, ma soprattutto per le frane.